Belen saluta Napoli e torna dalla sua luna e gli fa fare una cosa molto molto buffa e lei come al solito sorride e sta al gioco Mi piace? Mi piace? Mi piace? Mi piace? Belen chiede a Luna se le piace e lei fa dei versacci e molto molto buffa e sempre bella